la scena prima di andare a ritirare il premio dei tanti sillaghi che fino a poco fa. Ho visto gli occhi di Bojo Lavezzi che sta andando alla premiazione, erano occhi pieni di lacrime e non so cosa vuoi protestare Borriello perché il rigore è nesso, consentimi di dirlo perché Arte Cavani Hamsika super tu consolare Hamsik, questo è il calcio, quando ti senti pressato devi ripartire in velocità, la prima volta che nel secondo tempo il Napoli è partito con l'intensità come sempre fisicamente scende con Enrico commosso Lavezzi. Ecco, voglio sottolineare anche che questo è il primo trofeo che vince il presidente De Laurentiis. Nel 76 e nel 62 contro la Spada, unica L'avevano parlato in tanti però in questi 3 anni. Grazie. squadra in Napoli, unica squadra di Serie B a vincere questo trofeo. Tutto è pronto ora per la premiazione. I giocatori del Napoli, c'è anche il presidente Federica Beretta, eccolo anche Renato Schifani, il presidente del Senato, sta per effettuare la consegna della Coppa a Paolo Cannavaro, ha vinto la Coppa Italia. E ricordiamo che 6 anni fa un altro napoletano, un altro Cannavaro sollevava una coppa sicuramente più importante, la Coppa del Mondo, ma adesso almeno per quanto riguarda il sollevamento Napoli entusiasti, Aurelio De Laurentiis guadagna il suo primo trofeo da presidente da quando ha preso il Napoli da una situazione disperata, è riuscito a riportarlo piano piano alle vette del calcio italiano. Oggi il meritato trionfo con quell'allenatore Walter Mazzarri che ha dato un contributo determinante. Ecco l'allenatore, eccolo il capitano Paolo Cannavaro, che però per ora è un entusiasmo che sebbene nella grande festa riesce comunque a mantenersi assolutamente nei livelli della civiltà, questa discoteca che è diventata lo stadio olimpico con i tifosi della Juventus che naturalmente hanno abbandonato lo stadio anche in situazione continua, in situazione festosa, vai Enrico. È stata l'impresa delle imprese. Poi da tanti anni, ormai sono 3 anni che il nostro inno, la nostra canzone la cantano tutti e ora si è ricantata